Sta assumendo i contorni di una spy story. Il giallo dei vaccini ora si arricchisce di una nuova pagina, quella dell'inchiesta avviata dalla Procura di Perugia su esposto della dirigenza sanitaria regionale che vuole capire se si celi una truffa dietro l'offerta da parte di un intermediario di un lotto di dosi. I NAS incaricati procedono con l'acquisizione di tutte le offerte arrivate alle segreterie delle varie regioni, Veneto compreso. Ad essere ascoltato in audizione il direttore generale della Sanità Veneta Luciano Flor e nella consueta conferenza stampa il presidente Luca Zaia ha fatto una rivelazione. La Regione Veneto già il 12 febbraio ha inviato ai NAS una nota in cui li informava di aver chiesto l'autorizzazione ad AIFA per informarsi sui vaccini offerti. Non abbiamo negoziato prezzi, anzi il dottor Flor mi ha detto non ha fatto nessuna negoziazione, non ha fatto nulla di nulla perché siamo in attesa di autorizzazioni. Abbiamo sempre detto che tutti capiscano bene che noi non siamo nelle condizioni di sapere se è buono o meno, per cui abbiamo sempre detto che ci vuole un ente terzo che valuti se poi le eventuali proposte di fornitura sono valide. Tanto è vero che abbiamo interpellato AIFA dopo 10 giorni ci ha dirottato dal commissario e il commissario correttamente ha detto bisogna farci dare, al dottor Flor ovviamente l'ha detto, bisogna che si faccia dare i numeri dei lotti. Il dottor Flor li ha chiesti, punto. Dopodiché, sentite, vi svelo un piccolo segreto di Pulcinella. Ho chiesto io al dottor Flor di scrivere ai NAS il 12 febbraio, quindi c'è anche corrispondenza, che abbiamo anche avvisato i NAS. Nel senso che abbiamo avvisato i NAS il dottor Flor ha scritto ai NAS e ha scritto, vi informo che abbiamo scritto ad AIFA perché c'è sta roba, punto. Nell'ottica della leale collaborazione fra le istituzioni. Peraltro posso anche aggiungere una cosa, mi permetto di dire una cosa che dovrei dire in punta di piedi e ho il massimo rispetto per il lavoro della magistratura. Ben venga l'operazione che fa Perugia, perché finalmente farà chiarezza e ci metterà nelle condizioni di capire, visto che qualcun altro non l'ha voluto fare, di capire se siamo davanti a un popolo di millantatori o peggio ancora di truffatori, o peggio ancora di persone che non hanno ben capito cosa stanno facendo, oppure se tra i tanti ci sono anche coloro che magari effettivamente qualche cosa di buono, di vaccino ce l'hanno. Ma questo non ve lo sappiamo dire noi. I dati dell'epidemia in Veneto sono da fascia gialla, ma la situazione nazionale e ai confini non è delle più tranquillizzanti. E Zaia rinnova l'invito alla prudenza. Il 5 marzo scade l'ultimo DPCM a firma Conte e da allora si vedrà quale sarà l'orientamento di Draghi, anche alla luce dell'andamento dell'epidemia che in 2 settimane può variare enormemente.